Quando a P è così, ricordiamo il giorno della scossa. La farfalla. L'ultima, proprio l'ultima, di un giallo così intenso, così assolutamente giallo, come una lacrima di sole quando cade sopra una roccia bianca. Così gialla, così gialla. L'ultima volava in alto leggera, aleggiava sicura, per baciare il suo ultimo mondo. Tra qualche giorno sarà già la mia settima settimana di ghetto. I miei mi hanno ritrovato qui, e qui li chiamano i fiori di rosa. E il bianco candeliere del castagno nel cortile. Ma qui non ho visto nessuna farfalla. Quella dell'altra volta fu l'ultima. Le farfalle non vivono nel ghetto. Nel silenzio rimango solo io, socchiudo gli occhi, ho paura, ma nonostante tutto riesco a non temere le persone. Nello sperare che il tempo passi, temo per la vita mia e per quelle che vicine mi sono, ma il mio cuore è pieno di fede, nonostante giace in me il nero di questa vita dura, io rimango forte nella speranza di un futuro migliore, fatto di luce, di gioia, di pace. Un mondo di pace. Thank you.